Il disprezzo di ogni onore di questo mondo Figlio, non crucciarti se vedi che altri sono onorati ed innalzati mentre tu sei disprezzato ed umiliato Drizza il tuo animo a me nel cielo Così non ti rattristerà il disprezzo degli uomini su questa terra Oh Signore, noi siamo come ciechi e facilmente ci lasciamo sedurre dall'apparenza Ma se esamino seriamente me stesso non c'è cosa che possa essermi fatta da alcuna creatura che sia un torto nei miei confronti Dunque non avrei motivo di lamentarmi con te È appunto perché spesso e gravemente ho peccato al tuo cospetto che qualsiasi creatura si può muovere a ragione contro di me A me, dunque, è giusto che si dia vergogna e disprezzo A te, invece, lode, onore e gloria E se non mi sarò ben predisposto a desiderare di essere disprezzato da ogni creatura ad essere buttato in un canto e ad essere considerato proprio un nulla non potrò trovare pace e serenità interiore non potrò essere spiritualmente illuminato e pienamente a te unito Non potrò trovare pace e serenità interiore